Alle mie andè è un coppigastagasciè alle sempre più bello, perché raffiocca la cala e raffriggere il cuore. Se può, è può, è buon che tradiga, giurdo un coppigosto che subito alle sempre me. Oh, poverone, non ti spianzi di andare per il tempo acciccati, ma si va bene, è che si è un po' avanzato. Eh, la sicchia è l'età, la sicchia è l'età. Ah, so, prater, ma che materi se io essi di nostra amperatore da orelli che ti c'è sbaglio a fare scritti? Oh, al manco, al manco, ma non puoi dire, va bene, spicciamo tutto il po'. Eh, ma lì, oh, ogni appensamento, basta con una stagalanta, sostanzi con le gambe larghe a prestar fuori, eh, una abbastanza. Ah, ma tant'è, a presto i sciuri a far che la calda al provrò, la sia caldata. Eh, eh, se ti puoi fare.